Amici di Directa Sport, siete collegati in diretta con il Palamellano di Sestu, Palamellano già rumorosissimo quando manca ancora tanto alla palla 2 del match, gara 3 dei playout salvezza tra Sustentu Sestu e Tramarossa Vicenza, una partita che vado a presentare in compagnia di Marco Secci, general manager del Sustentu. Marco, innanzitutto partiamo dal clima, già praticamente la palestra colorata dalla mattinata, facciamo fatica a sentirci anche io e te, il tifo ha risposto a dovere. Beh sì, assolutamente, siamo molto contenti perché ne avremo veramente tanto bisogno. Siamo arrivati agli ultimi 40 minuti della stagione, siamo dove volevamo essere, cioè giocarci lo spareggio, perché si tratta per vero e proprio spareggio in casa. Speriamo bene. Loro ovviamente partono da favoriti, essendo una squadra, come ho già detto più volte, costruita per fare un campionato diverso, quindi speriamo di tenergli testa. Si arriva da una gara 2 abbastanza difficile, sconfitta di 22 punti al Palagoldoni giovedì sera, peserà la stanchezza inevitabilmente, peserà la condizione mentale, è stata una partita nervosa. Ho intervistato sia coach Marco Sassaro che Fabio Villani, entrambi mi hanno detto dopo la partita accoglieremo Vicenza come loro hanno accolto noi quest'oggi al Palagoldoni. Ma noi non dobbiamo pensare a queste cose, loro hanno fatto una buonissima partita, hanno fatto la loro partita. Era una partita molto dura per noi perché comunque loro erano spalle al muro, davanti al loro pubblico, giustamente hanno cercato in tutti i modi di portare a casa la partita, ci sono riusciti, su tutti i modi ne possiamo anche discutere, ma a noi non ci interessa, già archiviata quella parentesi, abbiamo giocato malissimo, non siamo praticamente scesi in campo, quindi dobbiamo resettare assolutamente, pensare a noi stessi, fare la nostra partita, cercare di dare il massimo e poi vedremo. Tanto abbiamo ottenuto un po' di clemenza con le trombette, anzi forse non ancora. Marco, secondo te come si andrà a decidere questa partita nel corso di gara 2? Vicenza ha giocato tanto sulle situazioni in avvicinamento al canestro di Campiello e di Yanes che aprivano poi lo spazio per il tiro dalla media di Umberto Campiello. Immagino che coach Sassaro ci abbia lavorato nel corso di questi giorni. Beh, è inutile negare che è evidente che la loro forza è sotto canestro, hanno tre giocatori comunque molto importanti che riescono hanno un buon impatto anche da fuori, quindi da fuori area, e in effetti si è visto con Umberto Campiello che nelle tre gare precedenti aveva una media di 2/4 punti e invece ha chiuso con una doppia molto importante, ha chiuso infatti con 8 su 9 dal campo. Questo la dice tutta su come ci hanno fatto male in gara 2. Però ti ripeto, secondo me noi dobbiamo pensare più a noi stessi, non siamo proprio scesi in campo, eravamo molto contratti e probabilmente sentivamo la partita, come ha detto giustamente Elia in pre-gara, probabilmente inconsciamente ci siamo anche un po' rilassati pensando di avere il match point in casa. Ora sta tutto nelle nostre mani e vedere, sono convinto che i ragazzi daranno il massimo come hanno fatto tutto l'anno. Tra l'altro parlavamo poco prima dell'inizio del riscaldamento di come abbiamo passato anche attraversato momenti bui, visto che abbiamo chiuso il giro dell'andata con 3 vittorie. Questo è stato comunque un motivo per anche compattarci tutti assieme, società, giocatori, perché abbiamo attraversato momenti veramente difficili. Essere qui in questo momento a potercela giocare e a potersi giocare sul proprio campo lo spareggio per rimanere in una categoria, in un girone come quello, per noi vuol dire tantissimo. L'ultima battuta, Cesco da Volpe, quest'oggi si stringe i denti, anche su una gamba ci sarà. Per noi Dario è importante, abbiamo fatto questi 2 innesti a metà campionato perché comunque ritenevamo che la squadra avesse bisogno appunto di qualche innesto. Ovviamente è inutile, è scontato dire che giovedì ci è mancato tanto nella rotazione dei piccoli, è un giocatore importante, un giocatore di categoria, un giocatore che di queste partite ne ha disputate tante, quindi è già importante secondo me per noi e per i compagni averlo nei 10. Sono convinto che non si tirerà indietro, ma come non si tirerà indietro nessuno, perché come ho già detto in passato molti giocatori vorrebbero giocare questo tipo di partite, noi ci siamo e ce la godiamo. Allora questa era la presentazione della gara, noi ci prendiamo una piccola pausa dal Palamellano ma poi torneremo in diretta pronti per la palla 2 di gara 3 tra Sustentu Sestu e Tramarossa Vicenza.
9 mesi di sudore, vittorie, sconfitte, lacrime ed emozioni confluiscono tutti in una singola partita, l'unica forse che a partire da domani verrà ricordata. 40 minuti per la salvezza, 40 minuti senza domani. Amici di Directa Sport, siete tornati in collegamento diretto con il Palamellano di Sesto. Sta per avere inizio gara 3 dei playout salvezza tra Tramarossa Vicenza, i padroni di casa del Sustentu Sestu. È una finale esattamente come 11 mesi fa, quando su questo campo i Pirati si giocavano la promozione contro l'Enic Firenze, e come allora tutto il popolo bianco-blu si è stretto attorno alla squadra per cercare di difendere con le unghie e con i denti la categoria. Vicenza è già in campo e si schiera con il numero 20 Eros Chinellato, con il numero 32 Andrea Campiello, il numero 18 Umberto Campiello, con il numero 5 Nicola Boaro e con il numero 8 Daniele De Martini. Il Sustentu Sesto invece risponde con Mauro Graviano in posizione di playmaker. Assieme a lui ci sono Dario Scodavolpe, recuperato in extremis dopo il problema muscolare che lo aveva tenuto fuori in occasione di gara 2 anche per tutto il secondo tempo di gara 1. Completano lo starting 5 di coach Marco Sassaro, Romeo Trionfo, Mauro Passaretti, Giuliano Samoggia. Ora la palla 2 che verrà alzata da Edoardo Gonella di Genova, che conduce l'incontro assieme a Antonio Massafra di Firenze. Il primo possesso per Vicenza, tiro aperto da 3 punti, fronte a canestro, errore per Campiello, si lotta al rimbalzo, il pallone che viene poi recuperato dal Sustentu. Per il primo attacco di questa gara Graviano preferisce andare in punta da Samoggia, il consegnato per Scodavolpe, va a prenderlo in consegna Boaro, c'è la ricezione profonda di Giuliano Samoggia che usa le braccia molto bene, va a segno per il primo canestro di questa partita, cercato e trovato allora in ricezione profonda subito Samoggia per i primi 2 punti di questo incontro. Chinellato in frazione di passi e inoltre aveva pestato con un piede la linea laterale. Dunque palla persa da Vicenza. Avrete notato sicuramente quanto è alto il livello dei decibel al Palamellano, davvero una bolgia, un catino infuocato in questa partita che promette scintille. Ancora il Sustentu in attacco con Graviano che ha ceduto il pallone a Trionfo, circolazione perimetrale per Dario Scodavolpe, si propone ma solo per un attimo in post medio Trionfo, pallone che circola ancora, 12 secondi per il tiro del Sustentu. Trionfo vuole il centro dell'area, va a prenderselo, alza la parabola, va a segno Romeo Trionfo. Ottimo inizio di partita in zona offensiva per il Sustentu, altri 2. Stavolta afferma Romeo Trionfo, gran trascinatore in occasione di gara 1, 14 punti, 11 rimbalzi assieme a Mauro Passaretti che qui va in show su Boaro, poi post basso Campiello va a cercare palla, Passaretti trova però secondo il direttore di gara il braccio del giocatore avversario, passeggia nervosamente a ridosso della sua panchina Luca Ianes. Ben presto siamo certi arriverà il suo momento in questa partita. Rimessa dal fondo per Vicenza, si smarca e riceve De Martini, c'è ancora il post basso per Andrea Campiello che lavora contro Passaretti, sfrutta il vantaggio di centimetri ma sbaglia il canestro, tap out poi controllato solo per un attimo da Trionfo. Allora Boaro che vuole andare in punta da De Martini, in ritardo l'uscita di Passaretti, è finito per terra Scodavolpe, c'è il fischio arbitrale. Il fallo dovrebbe essere stato commesso proprio dal giocatore in canotta numero 1 del Sustentu, è così, primo fallo della partita per Scodavolpe, 8:26 per chiudere il primo quarto. Chinellato ancora una volta a incaricarsi della rimessa dal fondo, va a bloccare Umberto Campiello, si apre invece per la ricezione Daniele De Martini, uso del braccio esterno su Graviano, regolare secondo gli arbitri, blocco di Campiello per Boaro, circolazione in angolo, poi in ritmo per il tiro da 3 senza parabola come sul solito da parte di De Martini, può spingere in contropiede Trionfo che attende però l'arrivo dei compagni, non c'è spazio per la ricezione in post di Passaretti. Graviano trova un corridoio di penetrazione, va dentro, lo scarico ottimo per Passaretti, poi Scodavolpe che vuole lavorare contro Chinellato, c'è una spinta probabilmente su Scodavolpe, non è così secondo gli arbitri, Chinellato butta via il pallone, palla persa banalissima da parte di Vicenza. Intanto Scodavolpe va a protestare all'indirizzo del signor Gonella, sosteneva probabilmente non ha torto di aver subito fallo nell'ultima occasione, applaude in panchina, incoraggia i suoi coach Marco Silvestrucci che aveva probabilmente preventivato un inizio di partita così difficile. Graviano contro De Martini, arriva in uscita dei blocchi Scodavolpe, si guarda in direzione di Samoggia, dietro la schiena il tiro da 3 di Giuliano Samoggia,
7-0 su Stentu, e questo l'inizio di partita che volevano i pirati. E intanto nel frastuono terrificante del Palamellano i due arbitri non avevano sentito il fischio degli ufficiali di campo che segnalavano il time out chiesto da coach Marco Silvestrucci. Time out chiamato in maniera opportuna perché Vicenza sta soffrendo, ma come detto si poteva aspettare la formazione veneta. Un inizio di partita così sofferto, il Palamellano non è mai stato così infuocato nella sua storia dal momento in cui è stato aperto, era l'estate del 2012. 7:40 al termine del primo quarto, 7-0 su Stentu, 5 punti per Giuliano Samoggia, 2 invece per Romeo Trionfo. Questo è il quarto incontro tra queste due formazioni e mai ci sono state delle partite banali. Nel primo faccia a faccia lo scorso 8 gennaio al Pala Goldoni finì 60-61 per il Sustentu con un canestro in tapina, fil di sirena realizzato dalla Guzzi. Quella sconfitta costò l'esonero a coach Sandro Orlando, al cui posto si insidiò prima pro tempore e poi in maniera definitiva Marco Silvestrucci, proprio l'attuale tecnico della Tramarossa. Nel match di ritorno poi uno spareggio per sancire l'assegnazione del fattore campo nei play-out. Il Sustentu ebbe la meglio per 77-72, ribaltando l'inizio di una gara non semplice. E poi in gara 1 ancora successo dei pirati per 6-9, 6-4. Come saprete, giovedì in una partita che vi abbiamo offerto in diretta dal Palagoldoni, la Tramarossa ha pareggiato la serie vincendo con largo margine 72-50 il finale. Qui gran passo d'incrocio per Campiello, che però sbaglia ancora una volta, va a cercare palla su Trionfo che riesce comunque a conservare il possesso. La transizione del Sustentu che ora va da Passaretti in post contro Umberto Campiello, muove però il piede perno, infrazione di passi abbastanza evidente. Ora Passaretti viene rimbrottato da Scodavolpe, che avrebbe voluto palla in punta per prendere un tiro o per magari giocare un 1 contro 1 da posizione favorevole. Passaretti si è sentito in ritmo per l'1 contro 1, ci ha provato, non è andata bene però in questo caso. Chinellato per Andrea Campiello, lo scambio sul perimetro, poi Umberto Campiello, e arriva il raddoppio vincente di Graviano che ora si lancia in contropiede, 3 contro 3. Samoggia non trova spazio però per il tiro, prende il centro dell'area, va su, stavolta non è fortunato Samoggia, c'era forse anche qui un contatto sul braccio De Martini, non prende il tiro. C'è il ritmo, Andrea Campiello per il tiro da 3, ancora spadella Campiello, ma c'è l'extra possesso vicentino garantito dal rimbalzo d'attacco di Chinellato. De Martini dentro il pitturato, manda per aria un pallone, avrebbe voluto il fischio arbitrale, non trova né il canestro né appunto il fischio. Intanto Chinellato va a commettere fallo su Trionfo. Il metro arbitrale quest'oggi sarà uno degli aspetti decisivi della gara, con Vicenza che è andata spesso e volentieri molto al di sopra delle righe nel corso degli ultimi incontri, soprattutto quelli disputati su questo campo, ma anche al Palagoldoni. Ianes, Andrea Campiello, Umberto Campiello hanno spesso portato la gara su dei binari insidiosi, e allora a questo punto sarà decisivo anche il metro scelto dagli arbitri per provare a tenere in pugno una gara che sarà gioco forza nervosa, vista l'importanza della posta in palio. Si lavora intanto ancora per la ricezione in post basso di Meo Trionfo, usa il fisico, gran scarico per Mauro Passaretti, altri 2, 9-0 su Stentu. Grande inizio di partita per i pirati nella bolgia infernale del Palamellano. Umberto Campiello, il braccio a uncino contro Passaretti e poi manda per aria un cross incredibile. Allora riparte la formazione di casa, Graviano pensa per un attimo al tiro, va in mezzo alle gambe, ora va in pressione difensiva Nicola Boaro, ancora Graviano, mano sinistra, crea lo spazio per la tripla di Samoggia, primo ferro stavolta, rimbalzo conquistato da Boaro, vuole spingere Vicenza, ancora Boaro, va sotto contro Samoggia e poi arriva il canestro, il primo della partita in tap-in realizzato da Andrea Campiello. Si alza, vai dalla panchina per provare a incitare i compagni, la pressione di De Martini su Scodavolpe, l'ultimo tocco è stato probabilmente da parte di De Martini, almeno così sosteneva Scodavolpe e così sosteneva anche coach Marco Sassaro. Non è così invece per il signor Gonella di Genova, che comanda una rimessa dal lato in favore di Vicenza, entrato
Piccola interruzione della partita, time out in campo, stavolta chiamato dalla formazione di casa, qualche leggero problema a livello di audio anche per noi, subito risolto, però come detto la situazione logistica quest'oggi non è semplice visto il tantissimo pubblico che è accorso al Palamellano. Situazione di punteggio che è cambiata, c'è stato un controparziale vicentino allora di 6-0, -3 per la Tramarossa ora, e coach Marco Sassoro ha voluto intervenire per cercare di parlare con i suoi ragazzi per cercare di fermare soprattutto subito l'emorragia. Ora tutto pronto per il rientro in campo delle due formazioni, riepiloghiamo anche i quintetti: Scodavolpe, Graviano, Samoggia, Laguzzi e Trionfo per il Sustentu, Boaro, Montanari, Umberto e Andrea Campiello, con anche De Martini invece per la Tramarossa. Vicenza rimessa dal fondo, assegnata ora al Sustentu, Graviano ha chiamato lo schema 3, cede palla poi a Trionfo, il blocco di Laguzzi, c'è Samoggia che va dalle parti di Dario Scodavolpe, Boaro prova a disturbarlo, uscita dai blocchi di Graviano, mano sinistra, blocca il palleggio, consegnato poi di Samoggia per Scodavolpe, il gioco a 2 che si completa anche se in maniera abbastanza rischiosa, poi Samoggia segna avvitandosi con un incredibile tiro in reverse, esplode ancora il catino nel Palamellano per l'11-6, Sustentu, De Martini dopo il consegnato del compagno, Campiello per la ricezione profonda di Andrea Campiello che poi sbraccia dopo aver perso palla contro Scodavolpe che ora è già in zona offensiva, il blocco di Samoggia proprio per la sua penetrazione centrale va al tiro, ancora un po' maltrattato in penetrazione qui Dario Scodavolpe, poi il fallo qui speso da Samoggia per fermare la transizione di Vicenza con Boaro protagonista. 3 minuti e 41 secondi al termine del primo quarto e c'è il primo ingresso in partita anche di Luca Ianes che va a rilevare Andrea Campiello, rumoreggia il pubblico, nemico pubblico appunto numero 1 Luca Ianes, 11 punti, 11 rimbalzi su questo campo in gara 1, ma 3 su 10 al tiro da 2, un altro errore ai liberi. Luca Ianes, una sicuramente delle chiavi di questa partita. Intanto tutto pronto per l'esecuzione della rimessa dal lato di Vicenza, 7 punti, 6 rimbalzi invece in gara 2 per Ianes, in una gara che Vicenza ha condotto grazie soprattutto all'ultima vena di Umberto Campiello che ora è in possesso del pallone e c'è il fallo in attacco ora proprio di Ianes che cade subito nei soliti difetti portando nervosismo in questa gara. Qui troppo evidente la sua giocata maliziosa, gli arbitri non possono esimersi dal fischio di fallo in attacco. 3,5 per chiudere il primo quarto, in uscita dai blocchi c'è Trionfo accoppiato con Montanari, gran palla dentro per Giuliano Samoggia che ringrazia il compagno per il servizio. 13-6 Sustentu, chiamata di corna intanto per Boaro sul blocco di Ianes e poi Scodavolpe che stavolta prova a metterci un po' di carica agonistica proprio su Ianes andando con un body check troppo vistoso però, e allora c'è il secondo fallo della sua partita, deve amministrarlo il tecnico del Sustentu Marco Sassoro, lo richiama in panchina, sostituito da Capitan Fabio Villani. Rimessa ora dal fondo per la formazione ospite, come detto 3 minuti 12 secondi al termine del primo quarto, riceve fischiato il fallo.
su trionfo Graviano per Laguzzi. Ora vuole provare a portare un po' di calma, ci sono sportellate tra Trionfo e il suo avversario, si trattava di Umberto Campiello, gioco a due con Samoggia, vistosamente spinto in questo caso, non c'è il fischio. Allora De Martini sul fallo da parte di Trionfo, che è andato a cercare il pallone, e c'è la chiamata di fallo antisportivo da parte degli arbitri. Fallo antisportivo allora combinato a Trionfo sul più 10 su Stentu. 16-6 il punteggio, 2-12 al termine del primo quarto. Allora, secondo il giudizio arbitrale c'è stata una trattenuta sul giocatore vicentino. Trionfo era sembrato andare soprattutto per la ricerca del pallone da dietro, intanto ancora De Martini in lunetta, altro errore per lui che, come detto, prima di questa partita era stato perfetto dalla lunetta, riesce a segnare poi e va in panchina, sostituito da Federico Vai, protagonista di gara 2 con 11 punti personali, con 3 triple, tutte importanti nell'economia della gara. A rimettere dalla zona centrale del campo c'è Montanari che ha ceduto il pallone a Boaro, poi il blocco di Umberto Campiello, in punta c'è invece Vai. Montanari ha la visuale completamente aperta all'uscita in ritardo di Samoggia, poi Umberto Campiello che va a rimbalzo forte, guadagna il pallone, ma prima era andato a spingere Trionfo, dunque fallo in attacco, e stavolta, almeno in questa gara, gli arbitri sembrano molto più attenti nel osservare il gioco sotto le planche, non sempre lindo dal punto di vista regolamentare dei giocatori di Vicenza e dei lunghi, in particolare di Vicenza. Doppio cambio, intanto escono Trionfo e Graviano per il sustento, vanno a riposare sul campo, ci sono ora Elia e Pilo. Rimessa da zona difensiva, Villani va a rimettere sulla pressione ora alzata da Vicenza, può ricevere però in tutta tranquillità Samoggia che potrebbe attaccare dal palleggio. Umberto Campiello preferisce poi andare invece da Elia. Villani in punta, attende l'arrivo dall'altra parte di Pilo, ancora Pilo per stavolta Giuliano Samoggia, il tiro alzando la parabola è sbagliato, prova ad arrivare sul rimbalzo Villani, ora Montanari che attacca dal palleggio Elia, è però bravo nella tenuta difensiva Elia. Campiello mette palla per terra, va da Ianes, controllato da Samoggia, 12 secondi per il tiro di Vicenza, pescato molto bene nel pitturato Umberto Campiello, il fallo di Pilo che va a spingerlo al momento della conclusione, dunque ci saranno 2 liberi per Umberto Campiello, come detto in precedenza gran trascinatore della trama rossa in gara 2 con 24 punti e 11 rimbalzi, è stato assolutamente determinante, tiri liberi con l'80%. Umberto Campiello che ora cerca la concentrazione, non semplice questa impresa, e va a segno con il primo. Meno 8 Vicenza, 16-8 il punteggio, 9,6 punti con 5,1 rimbalzi in regular season. Su questo campo in gara 1 ha realizzato 6 punti, qui va a segno anche col secondo libero, 9-16, 1-20 per chiudere il primo quarto di gioco al Palamellano, mentre c'è in possesso del pallone Elia. Per un attimo lo show difensivo di Umberto Campiello, molto corto il tiro da 3 punti mandato per aria da Elia, rimbalzo controllato poi da Umberto Campiello che ha ceduto la sfera a Nicola Boaro, si apre ancora Umberto Campiello, poi c'è Montanari che cerca di prendere la linea di fondo, fuori per Umberto Campiello, la pressione di Samoggia, consegnato allora ancora per De Martini, stavolta vuole palla in post, Campiello prende il tiro sbagliato, lavoro al tagliafuori ottimo qui da parte di Guillermo Laguzzi. Già dall'altra parte Pilo finta il passaggio, attende poi saggiamente l'arrivo di Elia che vuole lavorare con il gioco 1, e questa è la chiamata offensiva da parte dell'esperto giocatore classe 1976. Ora arriva Elia in uscita dai blocchi, sale Samoggia per il pick and roll in angolo, c'è spazio per Laguzzi che mette i piedi a posto da 3, Laguzzi secondo ferro, poi il rimbalzo che è preda di Vicenza, ora attacca Montanari, sfondamento da parte di Montanari, giocata difensiva da fuori classe ora da parte di Villani che si mette sulla sua linea di penetrazione in maniera esemplare, e dunque si rimane sul
16-9 su Stentu, 20 secondi un decimo al termine, può andare fino in fondo la formazione bianco-blu. C'è un altro cambio, esce Laguzzi, non al meglio dal punto di vista fisico, allora va amministrato. Spazio ancora per Passaretti. A eseguire la rimessa c'è Villani, una piccola pausa nel frastuono del Palamellano. Va in mezzo alle gambe ora Nicola Elia, vuole ovviamente lavorare col cronometro, 10 secondi ora per il tiro dei Pirati, vuole andare da solo Elia sul blocco di Samoggia, va dentro, cerca lo scarico lungo la linea di fondo di Passaretti, era una buona idea, Yanes ha intercettato però con un piede, allora il Sustento avrà 4 secondi e mezzo per trovare la conclusione. Villani a incaricarsi della rimessa dal fondo, Passaretti prova a farsi vedere, si va da Pilo, il tiro fronte a canestro, a segno ancora il Sustento con Mirko Pilo, rimessa ottimamente elaborata questa da parte dei Pirati, che allora chiudono il primo quarto doppiando la Tramarossa Vicenza sul punteggio di 18-9. Noi ci prendiamo una pausa, ma rimanete ovviamente in diretta su Directa Sport, tra poco la ripresa del gioco. Torniamo in diretta dal Palamellano di Sesto, sta per iniziare il secondo quarto, il Sustento è avanti sul punteggio di 18-9, è stato un ottimo primo quarto finora per i Pirati, che hanno interpretato la partita come dovevano, come una finale, come detto in presentazione dell'incontro. Tutto pronto, Villani ora viene incoraggiato dal pubblico prima della rimessa in gioco, la prima come detto di questo secondo quarto. Villani appunto assieme a Elia Samoggia, Passaretti e Pilo, autore del canestro a fil di sirena che ha permesso appunto ai Pirati di portarsi sul +9. Ci sono invece Vai, Montanari, Umberto Campiello, De Martini e Yanes per la Tramarossa Vicenza. Ora è davvero tutto pronto per l'inizio del secondo quarto, seduto, anzi in piedi, coach Marco Sassaro, è in piedi anche il suo collega Marco Silvestrucci. Subito la pressione forte di Montanari su Elia, e lui è il giocatore incaricato a portare palla in zona d'attacco. L'uscita dai blocchi buona di Mirko Pilo, si fa vedere Samoggia che riceve in punta, arriva ancora Elia per il consegnato, mano sinistra, va dentro Elia, lavora anche con il fisico, tiro in allontanamento a segno da campione per Nicola Elia. Ci vuole quest'oggi tutta la sua esperienza e tutto il suo talento in zona offensiva. 20-9 più 11 su Stentu, ancora in controllo delle operazioni quando è appena iniziato il secondo quarto. De Martini per Umberto Campiello, prova a innescare Yanes con l'alto basso e poi butta via il pallone Umberto Campiello, che va ora a mandare al diavolo il suo compagno. Non si sono capiti in precedenza i due giocatori vicentini. Rispolverate anche le Vuvuzela quest'oggi al Palamellano, tifo davvero indiavolato. Qui gran gioco a due, Passaretti rischia l'infrazione di passi, riesce a fermarsi un secondo prima della palla persa. Villani va dentro, è buono lo scarico per Samoggia che si prende il tiro da tre, Giuliano Samoggia. 23-9 su Stentu, 8:50 per chiudere il primo tempo. Ora va in punta per Umberto Campiello, il backdoor di Montanari, post basso per Yanes contro il raddoppio, riesce a dar palla fuori per Montanari da 3, un airball clamoroso e poi la deviazione di testa da parte di Yanes. E dunque Vicenza che accusa ancora un momento di gran difficoltà all'interno di questa partita. Doppio cambio con Silvestrucci che vuole in qualche modo intervenire. Allora sul parquet ci sono nuovamente Andrea Campiello e Nicola Boaro con il numero 5. Ora prova la difesa a zona 2-3 e questa è la scelta di Marco Silvestrucci. Palla in punta per Samoggia, meglio in post alto, posizione chiave ovviamente per attaccare la difesa a zona. Ora va a bloccare Samoggia, 6 secondi per il tiro del Sustento che ora si deve affrettare. Villani si prende il piazzato, primo ferro, rimbalzo comodo per Andrea Campiello, prova a correre Boaro, evita facilmente Pilo dal palleggio. Ora l'uscita di Passaretti, c'è l'accoppiamento tra Yanes e Samoggia, il fallo di Elia battuto ovviamente sul primo passo da parte di De Martini, molto più rapido
da questo punto di vista. Doppio cambio anche per coach Sassaro, tornano Romeo Trionfo e Mauro Graviano, escono Nicola Elia e Mirko Pilo. 8 minuti 7 secondi al termine del secondo quarto, rimessa in zona d'attacco per Vicenza. Ora vai sul pallone, 15 secondi per il tiro della trama rossa. La ricezione da parte di De Martini, il blocco regolare una volta tanto da parte di Giannis, alza la parabola, Campiello sbaglia, rimbalzo di Trionfo, mano sinistra, prova a correre, gran palla sotto per Passaretti che appoggia il più comodo dei layup, 25-9, prosegue il monologo del sustento al Palamellano, partita dei ritmi indiavolati. Ora De Martini che sbraccia su Graviano, Giannis contro Passaretti, tiene Passaretti, tiene anche il pallone, monumentale Passaretti, e poi il laccio da parte di De Martini e gli arbitri utilizzano lo stesso metro arbitrale, fallo antisportivo come quello sanzionato in precedenza a Trionfo, dunque coerenza arbitrale. Era questo uno degli aspetti che andavamo a cercare nell'approccio a questa partita. 25-9 in favore del Sustento, fallo antisportivo di De Martini, time out in campo a chiamarlo è stato ancora una volta Marco Silvestrucci, tecnico della Trama Rossa Vicenza, e pausa anche per noi. Fallo antisportivo da parte di De Martini, in precedenza e Villani in lunetta, il primo è sbagliato da parte di Fabio Villani, capitano del Sustento, che tira liberi col 67%, anche il secondo è sbagliato per lui, 8 punti complessivi nelle due gare di play-out, 3-6 in regular season invece per il numero 11 in canotta bianco-blu. Possesso aggiuntivo per i Pirati che ora amministrano con il play titolare Mauro Graviano, ancora Graviano che fa circolare il pallone per Villani, passaggio schiacciato, difficile da controllare per Passaretti, non ci riesce il 18 bianco-blu, allora rimessa dal fondo, vai per Boaro, 7 minuti e 20 al termine del secondo quarto di gioco. Boaro trova un corridoio di penetrazione, sbaglia però con la mano destra, rimbalzo per il Sustento, Graviano è già dall'altra parte, cerca un corridoio di penetrazione, Passaretti va su forte, sbaglia, recupera però il rimbalzo, poi Giannis con il fallo speso proprio su Passaretti che cercava di riaprire, toccato sul braccio, e dunque fallo personale numero 2 per Luca Giannis in questa partita. Ora va Giannis a dialogare con De Martini, qualcosa non sta funzionando a dovere in zona difensiva per Vicenza, rimessa dal fondo, Trionfo ha servito Graviano, poi Villani per l'uscita buona di Trionfo, non trova però lo spazio per il tiro da 3 punti, sfera che circola ancora, linea di fondo ottima di Graviano, Laguzzi sbaglia, sfortunato qui l'argentino, e poi il fallo speso stavolta da Passaretti su Giannis, dunque situazione inversa rispetto a quanto successo in precedenza, rimessa ancora dal fondo in favore della squadra in canotta biancorossa. Torna sul parquet Samoggia, esce Passaretti, quello appena commesso era il suo secondo fallo della partita, applaudito dal pubblico, applaudito anche dal presidente Fiorelli e dal team manager Cesare Orani in panchina. C'è ora vai nell'attacco di Vicenza, prova a farsi vedere Boaro, controllato da Graviano, De Martini, c'è il blocco di Andrea Campiello con anche una scalciata su Villani.
6 minuti 30 secondi, rimessa sprecata dal Sustento in precedenza e allora fallo poi su Boaro, pronto in lunetta. Boaro finora senza punti in questa partita. ,5 punti per lui nelle 2 gare di play-out. Intanto c'è l'avvicendamento tra Villani e Pilo, secondo fallo anche per il capitano del Sustento. 1 su 2 i liberi finora nella serie. Il giocatore è arrivato a Vicenza lo scorso anno dopo lunghi trascorsi a Montebelluna in Serie C e ha concluso la regular season a 6-1 di media. Errore col libero per Boaro, ma il rimbalzo d'attacco è controllato da Vicenza. De Martini per Yanes, finisce per terra nel corpo a corpo Andrea Campiello contro Samoggia e ora ci sono anche un po' di scintille tra i due. Vediamo se il nostro Andrea Marongiu riesce a stringere sul dialogo tra i due. Il dialogo però già terminato. Allora andiamo con la rimessa dal fondo di Daniele De Martini a 6 minuti e 21 secondi dal termine del secondo quarto. Sustento sul più 15, 25-10 in virtù di un grande inizio di partita. Ancora dialogo tra Samoggia e Andrea Campiello e voleranno ancora degli altri spintoni, così come tra Graviano e Boaro. Ora Red Argueti dal giovanissimo Gonella di Genova. Ora tutto pronto per la rimessa dal fondo di De Martini, l'uscita di Campiello, raddoppio subito sulla linea di fondo per Campiello. Samoggia duro in difesa, Boaro va dentro contro 2 avversari, sparacchia malamente e poi Graviano con il fallo speso da Yanes. Dovrebbe essere questa la chiamata arbitrale, anzi c'è il fallo tecnico di, o meglio sanzionato dovrebbe essere proprio Andrea Campiello per Vicenza. Allora è già pronto Samoggia in lunetta per il Sustento per cercare di amministrare questo libero più possesso. Samoggia 12 punti finora, 3 su 6 da 2, ora diventano 13 con 2 su 3 dall'arco, anche già 5 rimbalzi nella sua partita. Possesso aggiuntivo mentre il Sustento è sul più 16, 26-10. Pilo per Graviano, riceve il passaggio di ritorno, ancora Graviano, trionfo, si fa vedere in post alto Samoggia, va dentro Graviano, poi la finta di passaggio di Samoggia che mette palla per terra, consegnato per Pilo, trionfo, mano sinistra, arresto e tiro sbagliato, gran rimbalzo offensivo però di Samoggia che vuole lavorare usando il fisico contro Andrea Campiello, cerca il passo d'incrocio, la difesa è assolutamente al limite da parte di Campiello, non è così però secondo gli arbitri, spingeva con il petto, aveva entrambe le braccia protese in avanti Andrea Campiello, poi con gran pulizia stilistica Nicola Boaro manda a segno il canestro del meno 14, Tramarossa 26-12, 5 minuti e mezzo, ci stiamo avvicinando dunque alla metà del secondo quarto. Ribaltamento per Pilo, non trova lo spazio per il tiro, si va allora da Laguzzi, appoggiato al tabellone Guillermo Nicolas Laguzzi, ancora più 16 Sustento, 28-12 qui corpo a corpo tra Laguzzi e Andrea Campiello. Il fallo lo ha commesso il giocatore nativo di Hernando, tornerà presto sul parquet Umberto Campiello invece per Vicenza, che va a rilevare un nervoso Luca Yanes, finora improduttiva la sua parentesi in partita, 0 punti e 0 tiri dal campo. Fallo su Campiello, bonus già speso molto troppo presto dal Sustento e allora liberi per Andrea Campiello che realizza il primo e il quinto punto della sua partita. Per Andrea Campiello 9 punti di media nei play-out, ottimo nelle prime battute di gara 2 con tante e produttive ricezioni profonde, poi è andato ad aprire, così come Yanes, tanto spazio per il tiro dalla media di Umberto Campiello, attirando su di sé le attenzioni della difesa del Sustento. Intanto errore con il tiro da 3 punti da parte di Pilo, che poi taglia bene e cerca di riaprire per Laguzzi, finisce per terra, non c'è il fischio. Boaro velocissimo, rischia la palla persa, al limite anche delle infrazioni di passi. Ora Silvestrucci vuole calma nell'attacco della Tramarossa, De Martini con il braccio esterno al limite su Pilo, palla per Boaro, attaccato da Graviano, dall'angolo De Martini a segno, canestro da 2 punti però per De Martini, che aveva
il piede sulla linea dei 6,75. Allora, secondo la lettura arbitrale è stata subito questa l'indicazione. Time out in campo chiamato ancora da Silvestrucci. 28-16 più 12 su Stentu. E ora, come detto, interruzione della gara, pausa anche per noi. Quattro minuti e mezzo al termine del primo tempo al Palamellano, vantaggio di 12 lunghezze per il Sustentu, che è stato sopra anche di 16 però nel corso di questa partita. Ora mini break da parte della Trama Rossa, che cerca di rimanere aggrappata a questa partita difficilissima. Nelle prime battute rimessa dal fondo ora per i Pirati, Vicenza con la difesa zona 2-3 è riuscita a registrare qualcosa in zona difensiva. Trionfo ora va dalle parti di Graviano, dal palleggio Graviano controllato da De Martini. Ora vorrebbe palla Samoggia, riceve in questo momento, c'è su di lui Andrea Campiello in mezzo alle gambe. Graviano attende l'uscita dai blocchi di Trionfo, controllato da uno specialista difensivo come Eros Chinellato. Qui c'è una giocata da stopper da parte di De Martini, che interviene col piede sul cambio di mano da parte di Mauro Graviano. Allora cronometro riportato sui 14 secondi per l'attacco dei bianco-blu. Pilo a eseguire la rimessa in zona offensiva, pallone ceduto a Graviano, si fa vedere Laguzzi, pallone però di difficile ricezione per l'argentino. Momento ora di scarsa lucidità nell'attacco del Sustentu, vediamo se Vicenza ne approfitta. Chinellato per Campiello, il tiro dalla media preso poi da Umberto Campiello a segno da 2 punti, meno 10 Vicenza, che ora sta vivendo un buon momento. Sono pronti a tornare in campo Scoda Volpe e Villani per provare ad aggiustare qualcosa. Dialogano in panchina Nicola Massa e Luca Palmas, gli assistenti di Marco Sassaro. Lavora bene dal palleggio con la mano mancina Trionfo, terzo fallo di squadra di Vicenza all'interno di questo secondo periodo di gioco. Esce Pilo, entra Villani ed esce anche Graviano ed entra in campo dunque Scoda Volpe. 3 minuti 39 secondi al termine del secondo quarto, rimessa in attacco per il Sustentu, che ora non muove il tabellino da un po' di minuti. Villani cerca il gioco a 2 con Laguzzi, gioco a 2 che però non si può completare. Scoda Volpe dà un'occhiata a Samoggia, Laguzzi sulla difesa al limite di Campiello, si appoggia al tabellone, sbaglia l'ultimo tocco, è stato secondo la coppia arbitrale da parte di Giuliano Samoggia. Rimessa dal fondo per Vicenza, che allora con pazienza prova a ricucire dopo l'inizio di partita mostruoso dei Pirati, sopra anche di 16, corna bassa, e questa è la chiamata di Boaro. Umberto Campiello vuole la ricezione nel pitturato di Andrea Campiello, la difesa buona di Laguzzi che gli ostruisce la strada. Campiello va su ancora forte, lavorando molto bene con l'uso del piede perno, e allora torna sotto la doppia cifra di svantaggio Vicenza, 28-20, in piena rimonta la formazione veneta. Qui Campiello va a cercare palla, trova il braccio di Trionfo, è il secondo della sua partita a 2 minuti e 52 dal termine del secondo quarto. Rimessa in attacco per il Sustentu, che ha bisogno di punti, cercherà di averli anche da Dario Scodavolpe, che riceve ora dopo la rimessa. È pronto Samoggia per il blocco, poi Boaro che va a mettere pressione sul numero 1 bianco-blu, impedita la ricezione in post da parte di Samoggia. Qui l'ultimo tocco è di De Martini, che è andato ancora una volta a sporcare il tentativo di passaggio da parte di Trionfo. Ora Scodavolpe cerca di chiamare a raccolta i compagni, di richiamarli anche all'ordine in zona d'attacco. Il Sustentu, come detto, sta trovando una fase di sterilità in zona d'attacco. Samoggia allo scadere dei 24 non trova però la via del canestro, allora corre Chinellato contro 2 avversari. Trionfo difende in maniera corretta, Chinellato
non riesce a trovare il canestro. Allora Samoggia che si avvicina a Scodavolpe per il gioco a 2, ancora a bloccare Samoggia. Scodavolpe che cerca la linea di fondo, il fallo che dovrebbe essere stato commesso da Boari, invece no, palla persa dal Sustentu con Scodavolpe che non è riuscito nel suo intento, quello di giocare l'1 contro 1 dal palleggio. Partita non semplice per Scodavolpe con tanti problemi fisici, ora sente ancora il dolore alla coscia, vedremo se sarà in grado di tornare in questa partita. È tornato Graviano per il Sustentu, ora Umberto Campiello cerca ancora il fratello Andrea. Il duello con Laguzzi, una delle chiavi di questa partita, così come il tiro dalla media, stavolta sbagliato da Umberto Campiello. Trionfo cerca un corridoio di penetrazione, va su, viene atterrato, non c'è fallo. Graviano là sotto in un ginepraio riesce a riaprire per Villani, 10 secondi per il Sustentu, ribaltamento di trionfo per Samoggia, guarda per un attimo in direzione di Laguzzi, Samoggia con un airball. Ora il Sustentu davvero con poca lucidità nei propri attacchi, in transizione Boaro da 3 punti a segno, esplode la panchina di Vicenza perché la trama rossa è sotto di 5, ora parziale aperto con Vai che si alza ancora in maniera abbastanza scomposta dalla panchina. Samoggia va a cercare l'1 contro 1, stavolta arriva il fischio arbitrale, quarto di squadra per Vicenza, anzi il quinto di squadra per Vicenza, liberi per Giuliano Samoggia, finora nella sua partita 13 punti, 3 su 8 da 2, 2 su 4 da 3, miglior realizzatore del Sustentu, 19 di media in 30 minuti e mezzo di impiego, e finalmente il Sustentu si schioda da quota 28 portando il proprio margine di vantaggio sulle 6 lunghezze. Ora anche il secondo va a segno per Samoggia, 30-23 più 7 Sustentu che deve cercare di assorbire allora questo momento di calo preventivabile dopo la sfuriata iniziale. Boaro a segno con una importante tripla in transizione, occhio alle sportellate tra Laguzzi e Andrea Campiello. Umberto Campiello col tiro da 2, ancora a segno, Vicenza ha corretto il tiro rispetto all'inizio di partita, ha corretto le percentuali, le ha alzate notevolmente. Ora nuovo meno 5 per la trama rossa, partita che è tornata in equilibrio dopo che il Sustentu, come già sottolineato, è stato in vantaggio anche di 16 lunghezze. Errore per Laguzzi, Samoggia in allontanamento, ancora un errore, Campiello controlla in 2 tempi. Boaro, ora forse c'è bisogno di un time out per riordinare le idee. Boaro con la mano a mancina sul gioco a 2 con Andrea Campiello, Umberto Campiello per De Martini. Ora Andrea Campiello fuori per Vai, tiro da 3, spadella malamente Vai che non trova neanche il tabellone dopo tanta foga e tanta carica nell'incitare i compagni in panchina. Quando chiamato in causa ha mancato il canestro per 1,5 metri abbondante. Federico Vai allora per Vicenza. Graviano dal palleggio mette palla in mezzo alle gambe, mano sinistra per Graviano, cerca il tiro in reverse, lo sbaglia, poi Laguzzi prova a lottare sul pallone. Boaro allo scadere del cronometro che però era terminato, e allora finisce qui il secondo quarto di gioco. Al Palamellano davanti c'è il Sustentu di 5 lunghezze sul punteggio di 30-25. Vesalio, Monreale e Barraccamanna, il 65% delle transazioni è targato Tecnocard. Mutuo, regolarità dell'immobile, certificazione energetica, assistenza notarile, ristrutturazione. Da noi il tuo immobile è chiave in mano. Dal terreno su cui fare casa alla villa dei sogni, non solo vendita, locazione, acquisto programmato e rintubato. E se stai pensando di vendere, la soluzione è nei nostri uffici. Noi garantiamo certezza.
Scusi, è lei la calciatrice che ha fatto gol prima? Che ha vinto il premio? Complimenti. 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 Arrivederci. Deve applaudire e urlare chi vuole venire tutta l'estate. Silvia, ho deciso, compro quel divano là. C'è il market vicino, la scuola per i bambini e tutto perfetto. Sì, guarda, sono proprio convinta. Aspetta un attimo. Buongiorno, è in cerca di soluzioni? Prego. Allora, vediamo due belle casette per lei. Una sta in via Genova, l'altra sta in via Campagna. Sono due soluzioni indipendenti. Buona giornata, No, non affidarti al tuo istinto, ma entra in Tecnoret. Torniamo in diretta dal Palamellano, tutto pronto per l'inizio del secondo tempo. Il Sustentu nel corso della prima frazione è stato sopra anche di 16 lunghezze, ora ne difende 5 per effetto della rimonta orgogliosa da parte della Tramarossa, che non ci sta ad arrendersi e accettare la retrocessione in Serie C. Le squadre sono tornate in campo e Umberto Campiello ha mandato a segno il primo canestro del secondo tempo dopo questo gran giro sul perno. Umberto Campiello, Boaro, Ianes, Montanari e De Martini per la Tramarossa. Graviano, Samoggia, Villani, Trionfo e Laguzzi invece per il Sustentu. Finisce per terra Villani, poi la palla impazzita controllata da Trionfo, piedi a posto, Trionfo da tre primo ferro, poi tap out a rimbalzo di Laguzzi, mano sinistra, linea di fondo, poi il pallone un po' telefonato che tornava fuori per Romeo Trionfo. Attacca Umberto Campiello per De Martini, ancora un piazzato comodo per Umberto Campiello a segno con il canestro del -1 Vicenza. E Vicenza che ha iniziato questo secondo tempo così come aveva concluso il primo, ovvero con grandi percentuali in zona d'attacco. Qui Samoggia che vede una maglia bianca, però la camicia di Marco Silvestrucci, tecnico di Vicenza. Ora attacca Ianes in post basso, tira in allontanamento sbagliato. E poi rimessa dal fondo per il Sustentu con Graviano. Villani, Trionfo prova a smarcarsi, riceve il passaggio, sempre +1 in favore della formazione bianco-blu. Laguzzi per Graviano, in mezzo alle gambe sul blocco di Samoggia, mano destra, cerca il giro sul perno, va su, un po' maltrattato nel pitturato secondo gli arbitri, però c'è l'infrazione di passi da parte del giocatore in canotta, appunto numero 4. Allora prosegue questo momento di gran difficoltà. Vicenza ora può attaccare per il vantaggio. Ora il pubblico prova a sostenere la fondazione di casa nel momento più difficile dall'inizio di questa partita. Boaro, è pronto il blocco di Umberto Campiello che ora cerca di prendere posizione nel mismatch con Graviano da 3 punti. Boaro, errore, rimbalzo di Trionfo che serve poi l'apertura di Graviano. Si lamenta Villani per un fallo non visto. Trionfo per Samoggia, la partenza dal palleggio, lo scarico fuori per Graviano che non si fida del tiro dalla lunga distanza. Laguzzi per Samoggia, poi ancora Samoggia che mette palla per terra, arresto e tiro contro la difesa di Umberto Campiello. Ennesimo errore, rimbalzo poi per
Montanari, parte la Tramarossa, dall'altra parte quel pallone sporcato con il piede da Trionfo. E rimessa in attacco ancora per la Tramarossa, 19 secondi per il tiro. Yanes riceve dopo il passaggio di Campiello il gomito di Damartini per difendersi dall'offensiva di Villani, e poi la gran stoppata di Samoggia che annulla il tentativo di sorpasso da parte di Umberto Campiello. Graviano per il post di Trionfo, dà un'occhiata per il ribaltamento all'indirizzo di Villani, visuale libera per la tripla di Villani, errore poi in due tempi, il rimbalzo controllato da Montanari, ancora una chance per il sorpasso ora da parte di Vicenza. Boaro a segno per il +1 Tramarossa, 31-30, e allora è il primo vantaggio in questa partita per i bianco-blu, che hanno bisogno di una scossa a questo punto. Ora Graviano, non hanno ancora segnato i Pirati, lo fanno ora però con questo gran giro dorsale da parte di Laguzzi, contro sorpasso, 32-31, si gioca punto a punto nella partita decisiva della stagione. De Martini per Umberto Campiello, poi Boaro che va a bloccare, ancora Campiello, non trova il passaggio per Yanes, Boaro va dentro, sponda in maniera evidente su Laguzzi, bravo a mettersi sulla linea di penetrazione del rivale. E allora respira il Sustentu sopra di una lunghezza, 5 minuti e 56 secondi dal termine del terzo quarto. Rimessa dal fondo, Villani per Graviano, ora porta palla in attacco il giocatore dei Pirati, serve Laguzzi oltre l'arco, Trionfo mano sinistra, cerca il centro dell'area, Boaro gli sporca il pallone e lo recupera. Ora Boaro cerca di far fallo, il Sustentu non ci riesce. De Martini, azione di Vicenza che si sviluppa con Yanes, con l'uso del braccio esterno non riesce comunque a guadagnare il vantaggio su Samoggia che difende bene. Graviano dall'altra parte, Laguzzi consegnato ancora per il play del Sustentu che va dentro, e fallo in attacco anche per lui, forza un po' troppo ora il Sustentu con Graviano che cercava di andare verso il cuore dell'area. C'è bisogno di un po' di calma, e ora terzo fallo, tra l'altro Tegola allora per il Sustentu è pronto a entrare in campo. Elia protesta Graviano, richiamato ora all'ordine anche dalla sua panchina. C'è l'esperienza di Elia e il Sustentu che è in vantaggio di una lunghezza, 5 minuti e 20 secondi dal termine del terzo quarto. E Villani a un passo dal recupero, va a disturbare De Martini, sale Campiello, ancora De Martini in possesso del pallone, Umberto Campiello per Boaro, poi il blocco per il pick and roll con Boaro che manda per aria una strana preghiera, sosteneva di aver subito fallo. Trionfo dall'altra parte, Samoggia non taglia, preferisce rimanere oltre l'arco. Laguzzi gli chiede invece di spostarsi in magari posizione di ricezione profonda. Elia con il gioco a due va in mezzo alle gambe, Samoggia con la mano destra, la difesa di Umberto Campiello corregge con il tap-in di Scermo Laguzzi, attento, segue l'azione del compagno, realizza il +3 Accademia sul 34-31, 4 minuti e mezzo per chiudere il terzo quarto. Finisce per terra Elia, recupera palla Villani, poi spinto alle spalle, non c'è il fischio arbitrale, Campiello ha spazio per il tiro dalla media e va a segno. È il caso di alzare il braccio quando Umberto Campiello si prende il tiro dalla media. -1 Vicenza, grandi proteste da parte della panchina del Sustentu. Coach Sassaro sosteneva che in precedenza fosse stato commesso un fallo su Villani. 4:20 per l'ultimo mini intervallo di questa gara. Ora le indicazioni anche da parte di Nicola Massa nella panchina dei Pirati. Piccola interruzione allora della gara, terzo quarto che è iniziato non nel migliore dei modi ancora per il Sustentu, ma ora con un paio di canestri pesanti i Pirati sono tornati in testa alla gara dopo aver perso le redini per poco tempo. Ora Elia sul blocco di Laguzzi, ancora un pallone intercettato con il piede da parte di Andrea Campiello.
rimessa in zona d'attacco. Ora riceve Elia, si avvicina a Trionfo, post basso per Laguzzi, fuori per Samoggia, tiro da 3, Giuliano Samoggia solo primo ferro, vola Laguzzi, cerca il pallone, lo trova Ghiscembo Laguzzi e poi il fallo di Montanari che allunga la gamba per spingerlo oltre la linea laterale in maniera irregolare, secondo il giudizio dei due arbitri. Da applausi l'applicazione di Laguzzi che è riuscito ad andare a recuperare un pallone ormai perso dal Sustento. Rimessa in attacco Trionfo sul pallone, si fa vedere, riceve Elia, il blocco di Samoggia, palla oltre l'arco per Trionfo, decide di mettere palla per terra Trionfo, attacca il pitturato, non c'è spazio, va fuori Laguzzi, tiro da 3 per Laguzzi cortissimo, poi rimbalzo lungo controllato da Montanari. De Martini, il pallone poi per Montanari, vai dall'altra parte, è pronto Campiello, sale con il gomito alto come suo solito per bloccare, poi Trionfo da terra riesce a dare in direzione di Elia. Elia guarda per un attimo a Villani in angolo, si torna poi dall'esperto giocatore classe 76 che lavora sul blocco di Laguzzi, mano destra, cerca la penetrazione, finisce poi per incartarsi un po' e per andare a commettere infrazione di passi e fallo tecnico evitabile ora per Elia, che non sembrava aver alzato più di tanto i toni, ma tant'è. Secondo fallo della partita di Elia, che rimane però per il momento in campo. Ora anche Villani si fa sentire all'indirizzo del signor Gonella, molto giovane, chiamato ad arbitrare una partita davvero dai contenuti piuttosto accesi. Campiello in lunetta, sbaglia il primo e unico libero a sua disposizione per questo libero, mentre c'è ancora un colloquio infinito tra Elia e Gonella. Montanari è già pronto per la rimessa da zona centrale del campo, il 5 tra il direttore di gara e Elia, si può riprendere. De Martini preso in consegna da Villani, De Martini sul blocco di Campiello e poi un'altra schifezza, l'ennesima di Andrea Campiello con lo sgambetto su Villani, scuote la testa Campiello, e di queste giocate non pulitissime, per usare un eufemismo, ne ha fatte a bizzeffe nel corso di questa serie. Va a bloccare senza guardare, poi mette il piede per lo scambetto su Villani. Stavolta gli arbitri non tollerano questo suo comportamento e dunque arriva il fallo in attacco che costa caro a Vicenza, che poteva attaccare per il vantaggio. Elia sul blocco di Samoggia, il braccio esterno lo usa anche lui ora ed è il caso di farlo perché la partita si fa sempre più incandescente. Campiello prova a tenere Elia, lo scarico per Laguzzi, non c'è il fallo in questo caso su Laguzzi che aveva cercato di andare su forte. De Martini dall'altra parte mette in ritmo Montanari, non prende però il tiro da 3 punti, blocco di Campiello, mentre De Martini aveva preso il tiro da 3. Il fallo è commesso da Villani che aveva cercato di forzare un po' il blocco di Umberto Campiello. Torna in partita ora Yanes, esce Andrea Campiello, secondo fallo della partita di Villani. Rimessa in attacco per Vicenza con Campiello che consegna il pallone a De Martini, sale Yanes per bloccare, cerca l'alto basso, o meglio il passaggio sotto per Yanes. De Martini non trova però lo spazio, buona la difesa di Elia, anzi ottima su Montanari, indotto all'errore. Trionfo dall'altra parte, vede lo spazio per la penetrazione, si butta dentro, sbaglia però. Laguzzi aveva cercato il pallone finendo poi per andare a colpire sulla nuca in maniera fortuita. Vai Campiello, ora ferma il pallone, lo porge all'indirizzo di De Martini, il blocco con Villani che stavolta decide di passare dietro, vai senza gran rito, prende il tiro da 3 che si arrampica sul tabellone, ancora una volta vai con mano fredda dalla lunga distanza in questa fase della partita il Sustentu con le unghie e con i denti, e nonostante i soli 4 punti realizzati in questo terzo quarto rimane davanti sul 34-33. Rimessa dal fondo, esce Trionfo
ed entra Pilo per il sustento. Villani ora a colloquio col signor Massafra di Firenze, rimessa eseguita. Elia porta il pallone in zona d'attacco. Samoggia, la ricezione in punta, poi c'è Pilo nel post basso. Laguzzi prova a lavorare contro Umberto Campiello, ora lo attacca fronte a canestro in angolo. Samoggia fa saltare il suo avversario, gran scarico poi per Laguzzi, altri 2 per il giocatore nativo di Hernando, più 3 sustento, 3-6, 3-3 in favore di chi difende. Pilo a mettere pressione su Fai, poi Montanari per De Martini, tanto troppo spazio per De Martini, favorito dal blocco, l'ennesimo irregolare da parte di Yanes. Fallo in attacco per Vicenza, fallo in attacco di Luca Yanes, il secondo personale della sua partita, e con i blocchi irregolari Vicenza si è spesso e volentieri costruita l'opportunità di portare a gara 3 questa serie di play-out. Samoggia per Villani in post, poi si gira Laguzzi, vuole partire dal palleggio contro Yanes, va fuori per Elia, la sua mattonella. Elia non è fortunato, però allora rimbalzo, gomiti larghi per Yanes che porge poi il pallone a De Martini, senza sosta le trombette del Palamellano, blocco di Umberto Campiello, poi palla in post per Yanes accoppiato con Samoggia, fuori Montanari, prende la linea di fondo, alza la parabola, sbaglia Montanari, rimbalzo di Samoggia. Pilo non vuole affondare il colpo, preferisce la calma di Nicola Elia. Ora congelato il possesso da parte del sustento, mentre canta il pubblico di Fede Bianco-Blu. Ora il fallo di De Martini che forza il blocco di Laguzzi, ed è il secondo anche della sua partita, fallo che permetterà al sustento di andare in lunetta con 2 liberi perché è stato speso il bonus. Allora Guillermo Laguzzi è già pronto, minutaggio sceso per lui nei play-out da 27 a 20 minuti nelle 2 gare contro la Tramarossa. Nelle 2 gare di play-out ha realizzato 5,5 punti di media e 4,5 rimbalzi. Primo libero va a segno, 1 su 2 i liberi finora nella serie per lui, diventa 2 su 3, sono 9 personali invece nella sua partita. Laguzzi col secondo libero, anche questo va dentro, 38 a 33 il sustento a 20 secondi dal termine del terzo quarto, difende 5 lunghezze di vantaggio. De Martini va a prendersi il pallone, poi Montanari che spinge su Elia, finisce per terra, non c'è il fischio. De Martini nel cuore dell'area, extra pass, va in ritmo da 3, stavolta va dentro, vai, messo come detto in buone condizioni per il tiro da 3 punti, regala ancora energia a Vicenza sul 38 e 36 allo scadere del terzo quarto di gioco. Pausa per noi. I 10 minuti più importanti della stagione per Sustento Sesto e Tramarossa a Vicenza. Questa è gara 3 dei play-out salvezza. Pirati in campo con Capitan Villani, Nicola Elia, Giuliano Samoggia, Mirko Pilo e Guillermo Laguzzi, fondamentale nel terzo quarto. Vicenza risponde con Vai, Umberto Campiello, Yanes Boaro e Montanari. Laguzzi per Samoggia, cerca lo spazio per il tiro, scippato dal pallone da Laguzzi che prova con un mezzo miracolo a riguadagnare il possesso. Boaro attacca dall'altra parte, 38 a 36, più 2 per il Sustento che difende il margine. Umberto Campiello per Montanari e poi il fallo di Laguzzi su Campiello. Tanta fisicità nel pitturato, con Laguzzi che ha alzato il volume della radio, come si dice in questi casi, nel corso del terzo quarto, mettendoci davvero tanta energia. Qui va per l'anticipo Laguzzi, perfeziona poi Pilo, palla di vitale importanza questa per il Sustento che ha bisogno di trovare la via del canestro. Elia per Laguzzi,
vuole Villani, si fa vedere Samoggia, ha il vantaggio, non lo attacca, gira sul perno, Giannis ha recuperato però la posizione, Villani attacca il pitturato, Pilo in ritmo per la tripla, sbaglia però Pilo, lui che è un tiratore che non ha ancora trovato il tiro da 3, il canestro da 3 nel corso di questa serie. Ora il blocco di Giannis per la penetrazione di Boaro, la Guzzi tiene difensivamente, non in maniera pulita però, secondo il signor Massafra di Firenze, fallo ancora per la Guzzi ed è il terzo per lui, la Guzzi che sta spendendo tanto ma c'è bisogno della sua fisicità per risolvere il rebus. Giannis Campiello, rimessa in attacco per Vicenza, torna in campo anche Meo Trionfo per i Pirati, esce proprio la Guzzi che va a rifiatare in panchina, sarà fondamentale nella volata finale. +2, ripetiamo, su Stentu, 38-36, finora il miglior realizzatore è Giuliano Samoggia con 15 punti, 12 invece per Umberto Campiello. Erano per certi versi i due protagonisti più attesi di questa sfida. Boaro sul blocco di Giannis guadagna un gran vantaggio ed è anche molto rapido, bravo qui Nicola Boaro a guadagnarsi il fallo speso da Trionfo anche con un brivido, fallo commesso a posizioni di evidente ritardo una circostanza non troppo diversa nel corso del primo quarto, era stato comminato un fallo antisportivo, qui si tratta ovviamente di fallo semplice. Boaro in lunetta, 8:51 al termine del match, Boaro in lunetta, sbaglia il primo, Nicola Boaro che tira i liberi non benissimo col 65% in stagione, il secondo va dentro, -1 Vicenza, 3-7-3-8 in favore di chi attacca, punteggio bassissimo, ma anche questa era una cosa che ci aspettavamo, parte a zona Vicenza, poi avrà, come spesso accade, degli adeguamenti e tornerà a uomo col passare dei secondi. Qui Samoggia con ancora Montanari che era andato a prenderlo in consegna, stavolta il fallo è di Samoggia, questa l'interpretazione arbitrale in una situazione non di semplice lettura, a palla lontana, ed è il secondo di Giuliano Samoggia in questa partita. Non ci sono problemi di falli ancora per il giocatore nativo di Roma ma sassarese, classe 1983, come detto 19 di media per lui in questa serie. E allora Vicenza che attacca per tornare in testa all'incontro, Giannis a bloccare su Villani, Boaro per Montanari, prova a prendere la ricezione profonda Giannis che ha un accoppiamento vantaggioso con Trionfo, 8 secondi per il tiro di Vicenza, Boaro con il gioco a 2 per Campiello, Villani ci mette una mano, era quello che serviva, una autentica legnata per impedire due facili a Umberto Campiello. Terzo fallo personale di Villani, poi ci sono un po' di scintille tra Elia e Giannis e anzi poi si abbracciano. Fortunatamente la situazione è rimasta in controllo in questo caso, anche se la sensazione che possa sfuggire di mano da un momento all'altro. Qui contatto deciso anche per Villani che voleva fermare Umberto Campiello, 80% ai liberi per lui in questa serie, 12 in questa partita, si prende tutto il tempo del mondo ma sbaglia ugualmente il primo tiro. Avrà un'altra chance per cercare allora di portare Vicenza in parità a quota 38. Umberto Campiello decisivo in gara 2 con 24 punti e 11 rimbalzi, segna il secondo, sale a quota 13 nella sua partita. Riparte il sustento e allora 38 pari. La trama rossa che ha ripreso nuovamente i Pirati che ora attaccano con Villani, mette palla per terra, va da Elia per Villani, in angolo c'è Trionfo, va dentro Trionfo, però in mezzo a una selva di maglie rosse, non una grande idea qui per il giocatore di Mesagne. Boaro in punta, va da Giannis, finta il consegnato, preferisce l'opzione vai, manda per aria il tiro da 3, lo manda a segno lo specialista dall'arco vicentino per il vantaggio. Ora Vicenza 41-38, 7 minuti e mezzo al termine, è pronto a entrare in campo Graviano, palla fuori per Piro, in vantaggio col primo passo su Montanari che era andato a cercare il pallone. C'è il fallo, è il terzo di squadra per Vicenza
ed è anche il terzo personale per Montanari in questa partita. Esce Villani, entra in campo Graviano come preannunciato in precedenza. Ora Samoggia che attacca il pitturato, va su forte, fallo su Samoggia, fallo commesso da Yanes che si lamenta, dovrebbe essere il terzo anche per lui. Ed è così, allora liberi per Samoggia. 15 personali, 3 su 10 da 2, 2 su 4 da 3, segna il primo Samoggia, ne ha bisogno il sustento che si riaffaccia sul -2. Giuliano Samoggia, 19 di media nei play-out, fa 1 su 2 qui, 18,7 invece al termine della regular season. Sempre più 2 Tramarossa sul 41-39, vai, qui cerca di andare dentro, Pilo gli sradica il pallone dalle braccia e poi Trionfo che ci va pesante. C'era però prima il fallo commesso proprio da Graviano, secondo della sua partita, liberi per Vai, il Sustentu ha già speso il bonus in questo ultimo periodo di gioco. Allora Federico Vai in lunetta, 77% ai liberi per lui. Gli ultimi 2 anni ad Agrigento in A2 con cifre interessanti, anche soprattutto nel secondo anno. Segna il primo, ristabilisce il +3 Vicenza che diventa +4, massimo vantaggio nella partita per la Tramarossa sul 43-39. Graviano per Pilo, poi oltre l'arco c'è Elia, Samoggia in punta, cerca di andare dentro dal palleggio, Samoggia va a segno per il -2 Sustentu. C'è bisogno che Giuliano Samoggia si carichi ancora una volta, per l'ennesima volta in questa stagione, la squadra sulle spalle in un momento davvero difficile, e c'è bisogno anche che i Pirati ritrovino la loro difesa che è il marchio di fabbrica di questa squadra, e anche il cuore e il marchio di fabbrica dei Pirati, che ora sono in attacco con Graviano. Samoggia guarda il canestro, attacca Yanes, lo può fare, non trova però lo spazio, c'è Pilo oltre l'arco, mette palla per terra, linea di fondo, riapre per Elia, 8 secondi per il tiro, Elia +1 Sustentu, 44-43, 6 minuti e 15 al termine del match. Lo scossone arriva ancora da Sant'Elia, vai, prende il centro dell'area, Yanes arpiona il pallone, va su, trova il fallo della difesa che gli permetterà di andare in lunetta con 2 liberi, lui che è il miglior tiratore di liberi di tutto il girone B del campionato di Serie B, con il 92% di realizzazione. Torna Laguzzi, secondo fallo di Pilo che esce, e Luca Yanis in lunetta, quinto miglior rimbalzista a 7,5, primo come detto per percentuale ai liberi. E ora sentite il frastuono del Palamellano che cerca di disturbarlo, entra in lunetta per il primo dei 2 liberi a disposizione, sbaglia il primo Yanes, sbaglia il primo, la mano trema nel frastuono generale e sbaglia anche il secondo sbagliato da Luca Yanes. E ora Graviano per l'attacco dei Pirati, in angolo Elia sbaglia il Trionfo, prova a volare al rimbalzo, non riesce però a ottenere il pallone. Allora Boaro con calma, 5:40, Elia a mettere pressione su Montanari, poi c'è Vai con il gioco a 2 che non si completa per l'intervento di Trionfo che chiude la linea di passaggio, rimessa in attacco ancora per Vicenza. 5:38 al termine del match, rimessa dal fondo in particolare, mentre torna De Martini in questo momento chiave della partita. Esce Vai che dopo aver spadellato nel corso del primo tempo ha trovato 2 triple importanti, 8 punti complessivi finora per lui. Yanes vuole palla, riceve invece proprio De Martini sul blocco di Yanes che cerca la ricezione profonda, va a prenderlo in consegna a Trionfo. Ora c'è Boaro sulla pressione di Graviano, palleggia oltre la linea di fondo, palla
ancora persa da Vicenza, che ora sente la pressione del Palamellano ed è nuovamente in difficoltà. Partita in bilico, partita in equilibrio, +1 per chi attacca. Elia arresta il palleggio, chiama vicino a sé Giuliano Samoggia, in angolo Trionfo, deviazione col piede ancora di Yanes. 15 secondi per il tiro dei bianco-blu. Graviano riceve blocco di Samoggia, Elia ancora circolazione perimetrale, Trionfo mette palla per terra, non cerca il tiro dopo lo step back, è una delle sue tante armi. Trionfo vuole attaccare il canestro, prova il tiro alzando la parabola, sfortunato qui il giocatore pugliese. Allora De Martini va in angolo per Montanari, Samoggia gli chiude la visuale, poi Yanes trascinato giù, aveva guadagnato anche questo rimbalzo, una piovra là sotto. Luca Yanes, gran rimbalzista, il migliore, o meglio uno dei migliori di tutta la Serie B. Qui c'è il fallo evidente sul 15 bianco-rosso, che ora ha qualcosa da dire al signor Gonella di Genova. Anzi, il fallo era stato commesso sempre al rimbalzo su Andrea Campiello, che è pronto per la prima esecuzione. Lui segna a differenza del compagno. 9 di media nei play-out. Parità ancora al Palamellano, Andrea Campiello in lunetta e segna anche il secondo. Gran freddezza qui per Andrea Campiello, che riporta avanti la trama rossa sul +1, 45-44. Trionfo in angolo, spara da 3, Trionfo, corto rimbalzo di Andrea Campiello. Il sustento non deve prendere soluzioni affrettate ora. De Martini, ora Trionfo va a prenderlo in consegna, c'è invece Samoggia su Andrea Campiello. Boaro per Montanari, la marcatura di anticipo di Laguzzi su Yanes, mette palla per terra, Campiello spinge usando il braccio esterno, Laguzzi da 3, Montanari, gran tripla da parte di Pietro Montanari, +4 Vicenza, 48-44. Manca però ancora un'eternità, 4 minuti 16 secondi al termine del match. Time out in campo chiamato da coach Marco Sassaro. Le trombette del Palamellano a sostegno dei Pirati, che hanno bisogno dell'ennesima reazione, scivolati sul -4 dopo la gran tripla mandata a segno da Pietro Montanari. Attacca Elia, arriva Samoggia, si fa vedere Graviano, c'è ancora Elia, in angolo Villani, ancora in punta Elia. Samoggia vuole palla, riceve ora, è pronto il raddoppio su Samoggia, qui recuperato il pallone da Boaro. Graviano non riesce nell'impresa di andarlo ad arpionare. Poi Montanari, marcato da Elia, mezzo alle gambe Montanari, poi palla in post per Umberto Campiello, lavora contro Trionfo, gran difesa in situazione di post per Trionfo. De Martini lungo, Samoggia riesce però solo a toccare e Vicenza ancora un altro pallone per cercare di aumentare il margine di vantaggio. 3,5 al termine. Campiello, palla per terra contro Samoggia, arresta poi il palleggio, va da Montanari, difende Elia, alza la parabola. Montanari, la chiave offensiva di Vicenza in questa fase della partita, e allora +6, trama rossa, 50-44, ora o mai più per i Pirati. Samoggia spara da 3, primo ferro, rimbalzo di Umberto Campiello, fa cercare il pallone, non riesce però a recuperarlo Fabio Villani. È il momento clou di questa partita, di tutta la stagione. Spareggio salvezza, gara 3, sfida senza domani. Chi perde quest'oggi, inutile dirlo, torna in Serie C. E il sustento è sotto di 6. Qui fallo a palla ferma di Villani su Montanari, anzi su De Martini, col bonus speso, e allora ovviamente ci sono liberi per Daniele De Martini. Quarto fallo della partita di Villani. Il sustento non deve uscire mentalmente dalla gara, perché mancano ancora 3 minuti abbondanti. Le lunghezze di vantaggio della trama rossa sono solo 6, ora 7 con il primo libero realizzato da Daniele De Martini, che arriva a quota 4 punti realizzati. Ancora De Martini col secondo libero
e anche questo va dentro con tanta fortuna. 52-44, più 8 Vicenza. Graviano sul blocco di Samoggia, rischiano di incartarsi poi i due e poi il fallo speso da un giocatore vicentino con De Martini che è finito a terra dolorante, accusa un colpo probabilmente sul petto, fallo però commesso da un giocatore della Travarossa e allora rimessa dal lato, zona offensiva per il Sustentu che deve assolutamente muovere il tabellino, deve tornare a contatto, c'è bisogno di farlo ora perché mancano solo 3 minuti e 5 secondi al termine questo match senza domani, match di cui vi daremo conto ovviamente anche nell'edizione del martedì di Diretta Sport News. Graviano per Nicola Elia, ferma il palleggio, difende molto bene Vicenza, chiude ogni possibile linea di passaggio. Villani prova a forzare, riesce a scaricare per Samoggia, subito chiuso in maniera anche dubbia da parte di Campiello, si inventa un canestro dal nulla. Samoggia è il 20° punto della sua partita, 52-46. Boaro sulla pressione di Graviano, il blocco di Campiello, Umberto Campiello che va 1 contro 1 con Samoggia, tiro a segno ancora dopo un giro sul perno che ha fatto perdere l'equilibrio a Samoggia. Vicenza ha in mano l'inerzia di questa partita e ora vede la salvezza. Il Sustentu invece a un passo dal baratro, deve trovare le ultime energie, l'ultima fiammata d'orgoglio. Qui Elia fa sedere Umberto Campiello, va fino in fondo. Due liberi per Nicola Elia, 2 minuti e 12 al termine del match. Il Sustentu cerca disperatamente di rimanere aggrappato alla gara, volti scuri qui sugli spalti del Palamellano, ma non è ancora finita. Elia segna il primo e segna anche il secondo, meno 6, 54-48. Altro cambio con Laguzzi che torna sul parquet per questa volata finale. Esce Elia e ora si alza anche la pressione difensiva dei Pirati. Pilo ad attaccare Boaro fin dalla sua metà campo, è più veloce Boaro, riesce ad arrivare in zona offensiva. Quel cambio di mano, Pilo cerca di recuperare la posizione, tentativo di anticipo di Laguzzi su Andrea Campiello che non può nuovamente mettere palla per terra. Laguzzi, la marcatura di anticipo, si va dalle parti di Montanari, tiro da 3 di Montanari senza senso ma comunque a segno e allora ha ragione lui. 57-48, più 9 Vicenza che ora davvero è un passo dalla salvezza nel campionato di Serie B. Qui lo scarico sotto per Graviano, trionfo da 3 punti, sbaglia, trionfo, rimbalzo di Andrea Campiello e ora il Sustentu è davvero in difficoltà. De Martini per Umberto Campiello, 1 minuto e 27 al termine del match. Palla per Umberto Campiello, ennesimo piazzato dall'angolo, sbaglia, qui c'è il rimbalzo offensivo garantito però da un inesauribile Montanari, probabilmente l'MVP di questa partita, non dal punto di vista statistico ma ha segnato i canestri più importanti di questo incontro tra il terzo e l'ultimo quarto. Qui scade il cronometro di 24, Vicenza che conserva il più 9, 57-48, 1 minuto 5 secondi al termine. Time out in campo e il Sustentu che cerca di raccogliere le energie per l'ultima fiammata quando ormai la situazione sembra pressoché sfuggita di mano, ma mai dire mai nel basket. E allora tutti a colloquio da coach Sassaro per questo ultimo presumibilmente time out della stagione.
più importante il Sustentu, che con una grande fiammata nel corso del primo tempo si era portato sul più 16, ha poi subito il ritorno di Vicenza a cavallo tra il secondo e il terzo quarto nel finale. Maggior freddezza da parte della formazione di casa, invece da parte della formazione ospite, ovviamente invece la formazione di casa ha finito con l'esaurire le risorse di energia. Pochi giorni di distanza, tra l'altro, lo ricordiamo, da una dispendiosa gara 2. 1 minuto 5 secondi al termine. Come detto, tornano in campo le due squadre. Sustentu che cercherà presumibilmente un rapido tiro da 3 punti. Sono in campo degli specialisti, uno su tutti, Mirko Pilo, ma anche Samoggia e Trionfo possono prendere la conclusione dall'arco. Vicenza con una partita molto matura qui al Palamellano, ha assorbito la sfuriata prevedibile nei primi minuti di gara del Sustentu e ha poi condotto l'incontro. Qui Laguzzi trova 2 punti su un'amnesia difensiva da parte di Vicenza e subito un time out sul -7 Sustentu, 57-50. Ancora 1 minuto da giocare, pausa per noi. 1 minuto al termine, più 7 Vicenza, 57-50. Impresa è disperata ma ancora possibile. E ora il pubblico si alza in piedi. Speriamo che la camera inquadrata dal nostro Andrea Marongiu riesca comunque a riprendere e a offrirvi quanto sta succedendo in campo. C'è il fallo in attacco commesso da Vicenza e allora il cronometro non è partito. 1 minuto al termine, il Sustentu può andare in attacco per cercare di ricucire, di portarsi a 2 possessi di distanza. Potrebbe aver staccato la spina un po' troppo presto la trama rossa. Ora Mirko Pilo in persona va ad asciugare il parquet, insieme a lui Samoggia, Graviano, Trionfo e Laguzzi per il Sustentu. Tutto il pubblico bianco-blu a sostegno dei pirati. Graviano lascia scorrere il cronometro, poi lo sgambetto di De Martini. Graviano finisce per terra, non riesce poi a controllare il pallone, vuole commettere fallo il Sustentu, non ci riesce in tempo utile, scorre ancora il cronometro. E ora ci sono comprensibili esultanze nella panchina di Vicenza, perché ci sono liberi per Pietro Montanari a 46 secondi 9 decimi dal termine. Il primo va dentro, più 8 trama rossa. 58-50. 47 secondi al termine, anche il secondo va dentro. Nuovo più 9. Graviano in precedenza. Un po' al limite la difesa su di lui, è andato col perdere il pallone. Samoggia, ancora Laguzzi per Giuliano Samoggia, da 3 punti, cerca il fallo, non lo trova. Poi Laguzzi che è sfortunato qui, non riesce a tenere il pallone. Esulta De Martini perché stavolta sì, Vicenza è davvero a un passo dalla permanenza nel campionato di Serie B. Torna Vai nel campo, che questo è il cambio che è stato comandato da coach Silvestrucci. Vai che è un buon tiratore di liberi, Sustentu che andrà inevitabilmente a commettere fallo, lo fa subito su De Martini, che non è un gran tiratore di liberi, come già sottolineato varie volte nel corso di questa serie, ma che sotto pressione sa trovare comunque la via del canestro. Torna Andrea Campiello, c'è ora scoramento comprensibile nel pubblico e negli occhi dei giocatori bianco-blu. Da Martini per il più 10 Vicenza, 60-50, che diventa più 11, 61-51. Graviano per gli ultimi sempre più disperati assalti, ora ci prova lui da 3 punti, non va a buon fine. 28 secondi e mezzo al termine. Montanari per De Martini. Graviano
Ora non spende il fallo il Sustento, il cronometro si sta esaurendo. Esulta la panchina biancorossa. E finisce qui. La Tramarossa Vicenza conserva la Serie B espugnando il Palamellano in gara 3 con il punteggio finale di 61-50. E ora vi lascio sentire il coro straordinario da parte del pubblico del Palamellano, che nonostante il dispiacere per la sconfitta esulta, o meglio incoraggia i propri beniamini, cerca di rincuorarli. L'ennesima dimostrazione della genuinità, della bontà di un pubblico, di una realtà che avrebbe meritato la permanenza in questo campionato. Ora gli applausi da parte del pubblico per i bianco-blu, visibilmente provati. L'abbraccio tra Mauro Graviano e Marco Silvestrucci, due sono stati compagni di squadra recanati, oltre che compagni di appartamento. E ora al centro del campo ci sono i Pirati per l'ultimo saluto di questa stagione, poi andranno a raccogliere l'applauso del pubblico. Dopo un anno dunque si conclude l'avventura in Serie B del Sustentu Sestu, ma è stata comunque un'avventura condotta sempre a testa alta in mezzo a mille difficoltà, e questo applauso che sentite è tutto meritato, è tutto per loro, i Pirati, che ce l'hanno veramente messa tutta. E ora sono comprensibilmente dispiaciuti. Ora anche Mauro Graviano va a ringraziare il pubblico. Noi dal Palamellano ci prendiamo una pausa, ma torneremo in diretta pronti a offrirvi le dichiarazioni dei protagonisti. Rimanete dunque su Directa Sport. Torniamo in diretta dal Palamellano, sono in compagnia di Capitan Villani. Fabio, non è andata come volevate, c'è tanta amarezza, c'è tanta delusione. In qualche modo però l'applauso del pubblico, quel coro che i vostri tifosi vi hanno dedicato alla fine della gara vi ripaga almeno un po' di questa amarezza. Sì, è una grossa delusione, perché da capitano posso dire che sono orgoglioso davvero di ogni mio compagno che ce l'ha messa tutta. Non ci si può rimproverare niente, abbiamo dato il massimo. Partita un po' strana, siamo andati sopra subito, ci hanno ripreso, però adesso dobbiamo ripartire e niente. L'unica cosa che ci tengo a dire è che sono orgoglioso di ogni mio compagno. Grazie Fabio, coraggioso anche nel presentarsi, ci mette sempre la faccia il capitano del Sustento. Come comprenderete non è tantissima la voglia di parlare, noi comunque avremo degli altri ospiti al nostro microfono, per il momento però ci andiamo a prendere una pausa. Siamo tornati ancora dal Palamellano, mi ha raggiunto un altro ospite, Davide Varrone. Davide, tu quest'oggi non hai giocato, l'hai vissuta intensamente da bordo campo con tanto di bandiera, ti ho intravisto là in fondo, non è andata a buon fine. È possibile che la squadra abbia pagato magari più del dovuto quella fiammata iniziale con il +16, poi dal punto di vista delle energie insomma si è finito proprio con l'accusare quel grande sforzo? No, più che energie fisiche penso siano state un po' di energie nervose, ci sono mancate. Sì, il +16 ci ha dato subito troppa fiducia,
e gli altri hanno fatto gruppo, si sono chiusi, si sono galvanizzati dalle piccole cose e piano piano ci hanno mangiato quel piccolo vantaggio che avevamo. Purtroppo è andata così. Nel terzo quarto probabilmente il protagonista più inaspettato, Montanari, è quello che ha messo i canestri decisivi. Sì, assolutamente. Purtroppo in questi casi ha fatto la partita chi meno te l'aspetti. Avevamo preparato la partita con altre attenzioni difensive e appunto in queste partite da dentro o fuori i giocatori danno sempre il 200% e è stato bravo lui a dare il massimo e la vita a lui. In pochi mesi sei diventato intanto un beniamino del pubblico e anche tu sei diventato un pirata a tutti gli effetti. Magari quest'anno ci sarà spazio, l'anno prossimo ci sarà spazio ancora per te a Sesto, chissà. Assolutamente, vedremo. Io ringrazio tutti i tifosi che sono venuti oggi, ci hanno dato una grossissima mano, sono innamorato di questa città, di questi colori, di questa squadra, di questi ragazzi che hanno lottato fino alla fine, hanno dato tutto, in tutto l'anno, non abbiamo mai mollato. E purtroppo però al campo ho detto questo. Ci chiediamo scusa a tutti e voglio ringraziare tutte le persone che sono venute oggi. Grazie mille anche a Davide Varrone, anche lui mi ha raggiunto al microfono. Ancora una pausa, stiamo attendendo coach Marco Sassaro che sta giustamente smaltendo l'inevitabile delusione per questo epilogo di stagione, ma torneremo ancora in diretta dal Palamellano di Sesto. Silvia, ho deciso, compro quel divano là. C'è il market vicino, la scuola per i bambini e tutto perfetto. Sì, guarda, sono proprio convinta. Aspetta un attimo. Buongiorno, è in cerca di soluzioni? Prego. Allora, vedremo due belle casette per lui. Una sta in via Genova, l'altra sta in via Campagna. Sono due soluzioni indipendenti. Buona giornata, non affidarti al tuo istinto, ma entra in Tecnoret. Torniamo in diretta, c'è al mio fianco coach Sassaro. Coach, lascio a te la parola per commentare questo epilogo di stagione. La vostra realtà, la vostra favola meritava di finire quest'anno in modo diverso probabilmente. Io non... È un momento sicuramente molto difficile per parlare. Quello che volevo dire, la prima cosa è che ringrazio questa società che mi ha dato la possibilità nel giro di pochissimi anni di provare veramente una marea di sensazioni, emozioni e di risultati. Mi ha dato la possibilità di fare 4 anni con una crescita personale e credo collettiva che penso che sia una cosa veramente difficile da trovare. Fra l'altro una società che dopo il primo momento, cioè dopo il primo 3 su 18 ha avuto la fiducia per continuare ad andare avanti e se oggi avessimo vinto la seconda parte di stagione avrebbe chiamato un 8 su 16 abbastanza eloquente. È un finale di campionato dove arriviamo purtroppo non nelle condizioni migliori, perché questo veramente non vuole essere un insulto a chi ha giocato, che viene sicuramente prima degli assenti, ma se avevamo corretto la nostra situazione con l'arrivo di Varrone e Scolavolpe, oggi questi due giocatori ovviamente hanno un peso sulla partita. Detto questo, avevamo iniziato la partita nella migliore delle maniere, ma davanti avevamo una squadra veramente lunga e profonda che ha avuto poi il merito anche di avere quel pizzico di fortuna in alcuni dettagli che noi non abbiamo avuto, ma forse non abbiamo meritato. Mi riferisco a 3 canestri fatti per un valore complessivo di 8 punti, fatti con 1 secondo, 2 secondi alla sirena. Fanno parte del gioco, non voglio dire, però noi non abbiamo avuto altrettanta sorte. Non lo so, è un rammarico enorme. Ho visto nascere questa società, l'ho vista pian pianino progredire, mi sono sempre sentito oltremodo parte di tutto questo e quindi è normale che sentendomi parte di tutto questo oggi accusi un dolore che solo chi ha iniziato insieme a noi tutto questo percorso può avvertire. Avevamo un campo che 5 anni fa non solo non c'era il parquet in questa palestra, ma non c'era niente di tutto quello che c'era stasera.
ci sono mancati gli ingredienti fondamentali e io non posso che, come dire, ringraziare e scusare tutti quanti, scusarmi a nome di tutti quanti, perché volevamo un altro campionato. L'arbitro a fine partita, stringendomi la mano, mi ha detto: coach, in un altro girone voi giocavate i playoff. Questo non fa che acuire la mia così, ma poi a me interessa solo veramente dei ragazzi che ho allenato, della società che ho allenato, non c'è nessun spirito avverso a Vicenza o a chi altra cosa. Volevamo soltanto portarci un altro gradino avanti, perché per noi sarebbe stato veramente un altro gradino avanti. Non è stato possibile. Ti chiedo se l'abbraccio a fine partita dei tifosi quantomeno ti ha rincuorato un po' questo pubblico straordinario che quest'oggi ha cercato di trascinarvi in ogni modo, davvero. No, probabilmente acuisce ulteriormente il mio disagio, il mio rammarico, la mia amarezza di questo momento, che poi fa parte di questo mestiere, di questa attività. Un anno fa stavamo qui a festeggiare e adesso, un anno dopo, con tutt'altro ostacolo, ci troviamo ovviamente a doverci leccare le ferite. È difficile darsene pace e ragione, però lo sport è questo e nel giro di 11 mesi questo è successo a questa società. Ci sono società che lavorano 20 anni e non hanno mai la soddisfazione di avere una promozione o un finale di stagione di questo tipo. Siamo andati in crescendo, lo sforzo della società nel portare altri giocatori, vista la difficoltà oggettiva che avevamo, è stato uno sforzo da elogiare. Quando ci siamo messi in moto abbiamo visto che potevamo competere. Siamo arrivati a, non allenta minimamente le nostre responsabilità, le nostre mancanze, però vorrei ricordare che Vicenza a inizio dell'anno non partiva certo per trovarsi nei play-out, con un roster che non era da play-out, e che se oggi era tale invece è stato per una serie anche per il livello molto competitivo del girone. Questo purtroppo è un'analisi magari minimalista, ma quella che adesso francamente è l'unica che mi viene abbastanza naturale. Grazie mille coach Sassaro, che si è presentato ai nostri microfoni nonostante la comprensibile amarezza. Intanto dal Palamellano ci andiamo a prendere ancora una pausa, l'ultima, perché cercheremo di offrirvi anche a questo punto una voce della società prima di chiudere la diretta. Scusi, è lei la calciatrice che ha fatto gol prima? Che ha vinto il premio? Complimenti. Arrivederci. Deve applaudire e urlare chi vuole venire tutta l'estate. Ancora pronti dal Palamellano, mi ha raggiunto Cesare Orani, team manager, per rappresentare, insomma, per dare la voce anche alla società a margine di questa sfortunata partita. Cesare, è andata nel modo peggiore, però l'Accademia si è rialzata subito, non era neanche finita la partita che il pubblico era in piedi ad applaudirvi, e questo è già il primo passo da cui ripartire.
Sicuramente è una delle cose più belle di oggi, vedere un pubblico che si è finalmente affezionato e innamorato così come lo era l'anno scorso. Quindi un grazie va soprattutto agli amici che vengono a fare il tifo per noi. Questa partita non è andata come volevate, dicevo in precedenza, è possibile che la squadra abbia pagato quel grande sforzo iniziale, poi nel secondo tempo è venuta a mancare soprattutto un po' di lucidità in attacco? Sicuramente bisogna dare merito agli avversari che hanno loro condotto la gara piano piano, recuperando e trovando la formula giusta per imbrigliarci. La loro zona sicuramente è stata determinante nello sviluppo del secondo tempo. Noi abbiamo fatto un grande sforzo nei primi 10 minuti, ma perché in quel momento avevamo l'inerzia giusta, l'energia giusta, gli attacchi alla uomo e il contropiede funzionavano, il cambio di difesa ci ha sicuramente messo in difficoltà. Non posso non chiederti, Cesare, quali sono i programmi futuri a questo punto della società. Immagino che bisognerà fermarsi, ragionare mentre ci giocano a Torquay. È già iniziata nuovamente la festa, dicevamo, quali sono i programmi futuri della società? I programmi ci sono sicuramente e non credo che faremo un passo indietro. La Serie B era mantenere la categoria, era il nostro obiettivo e faremo qualsiasi passo per mantenerla. Sicuramente ci piacerebbe ripetere l'esperienza, magari con un anno in più di esperienza noi stessi potremo magari affrontarla meglio. È stato un anno formativo prima di tutto, può andare in archivio insomma con questa connotazione positiva, un anno di formazione. Un anno di formazione per tutti, per il pubblico, per la dirigenza che è giovanissima da questo punto di vista. Per noi è stato, come abbiamo detto l'anno scorso, un salto triplo. Abbiamo cercato di vivere questa esperienza al meglio delle nostre possibilità e sicuramente cercheremo di ripeterci il prossimo anno. Grazie mille a Cesare Orani, la voce della società. Allora l'abbiamo sentita e allora direi che possiamo andare a chiudere questa amara diretta dal Palamellano di Sesto con il Sustentu Sesto che purtroppo non è riuscito a ottenere la vittoria in gara 3 di playout salvezza contro la Tramarossa Vicenza che si salva. Il Sustentu invece retrocede purtroppo dopo un solo anno in Serie C, ma non sono esclusi possibili scenari, possibili ripescaggi, sono praticamente dietro l'angolo, l'avete sentito, potrebbe anche essere questa la volontà da parte della società sestese. È tutto per questa diretta, io ringrazio Andrea Marongiu che ha curato le immagini, ringrazio anche Alberto Tosini che ha curato invece la parte tecnica e do a tutti voi l'appuntamento ai prossimi eventi targati directasport.it. Directa Sport, le tue partite in diretta streaming. Directa Sport è la nuova web TV sarda dedicata agli eventi sportivi regionali. Calcio, basket, volley, atletica leggera e danza sportiva. Con Directa Sport decidi tu quando e dove vedere vincere la tua squadra del cuore. Se anche tu vuoi trasmettere il tuo evento su www.directasport.it, chiama il 347 45 41 255 o invia una mail a directasport@gmail.com. Con Directa Sport sei sempre al fianco dei tuoi campioni.